Vieni qua, testa di c***o, vieni qua. Vinco io il picco, vinco io, fate c***e. Sembrate tanto i piccoli End. No, End, scusa. Ok, dai. I danni di c***o, ragazzi. Cioè, a quella distanza io ho fatto 45 in End, ma stavo scherzando. C***o. Real nightmare, your mother is a c***o. No. Una c***o. C***o. Ragazzi, show time, baby Ciao Ho tanto in la face Chi mi ha sparato a distanza? Eeeh, show time, baby Che è prossimo? Oh, ho la valas fatta da sorda A domani è stato un bello piacito, frate Ma che c***o? Ancora gente? Eeeh, bel piacere Mua, okutua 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 Mamma mia ragazzi, mi hanno rimesso la mia arma Ma dovevo una bambina felicia Okutua Ma perché mi sparano così queste? Okutua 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 Why you do this to my face? I don't die in their state Ragazzi, non voglio morire I'm going to farm a shot quest Anche le volle c'era solo di faint lock Oh, god, wow, wow Perfetto, eh Ma what? Ah, ma pure l'altro sta qua Oguodua Ok E' un'altra cosa Ragazzi ragazzi Okudo Oh no! Oscar! WHAAT? Si c'è la canzola Ricordati C'è la canzola Noi si c'è la canzola Non è finissima È un problema Gigi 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 Ok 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 Grazie a tutti.